Mio figlio spesso racconta, appunto dopo per l'impresa, le cose che hanno costruito insieme. Mi aveva accennato che hanno un po' valorizzato la stazione di Peri, pulendo un po' le stanze, sistemando le stanze perché l'edificio, diciamo, è vuoto. Una bellissima esperienza del progetto Bell'Impresa è stato il mercatino di Natale che hanno fatto in piazza Valgatara. I bambini hanno venduto quello che avevano creato durante il progetto. Una bella cosa è stata vedere loro attivi in questo ruolo di vendita e organizzazione dell'evento, ecco, perché magari i più grandini prendevano il ruolo di cassiere o di venditore, venditrice. Il centro aperto è in parte il cortile dove vivevamo noi magari da bambini, ma è qualcosa in più, una piazza, perché comunque si interfacciano tra di loro con età diverse, e comunque hanno degli educatori che gli permettono di fare delle esperienze di cittadinanza, per esempio la simulazione di una cooperativa o la simulazione di un consiglio comunale con l'elezione del sindaco, le diverse cariche. Tutte queste cose mediate da degli educatori formati per interfacciarsi con i bambini, permette ai bambini di cominciare a sperimentare l'essere cittadini. La compartecipazione fra i genitori e i ragazzi è stata portata a termine nel comune di Dolcè con un mercatino realizzato durante l'estate dove i ragazzi hanno venduto delle cose che loro avevano costruito e i genitori le hanno acquistate. Per i miei figli il centro aperto è una forza. Come genitore lo vivo come un'esperienza di serenità, perché so che i bambini sono accuditi, seguiti da degli educatori e allo stesso tempo fanno un'esperienza trasversale con fasce di età diverse.